Preghiera della Sera Signore, il tuo desiderio è che ogni uomo ti conosca nell'amore. Ecco perché tu ordini agli angeli caduti di tacere, segreto messianico della tua missione, gelusamente custodito, perché l'antico serpente cerca sempre di uccidere nell'uovo. Redd'amore, concedimi di mantenere il tuo segreto, di non divulgarlo prima del tempo, ma di lasciar crescere il seme che hai messo nel mio essere. Amen.